fabulous being in the spotlight, having your picture taken all the time and having everyone worship and adore you. Being rich, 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 having it all. And you know what? They're absolutely right. Siamo noi! Oh no! Grazie a tutti, benvenuti al Queer Party, benvenuti al Queer Show! Fatelo vero questo! Buonasera a tutti, come state? Anche io sto benissimo, non si vede? Sto benissimo? Sono fresca. Facci squintare! Vi faccio squintare, sì. Allora, vedi, adesso mi confondi. Allora, è una serata particolarissima, è una serata speciale. Io finalmente non mi sento di dire un cazzo, quindi com'è il titolo tesoro? sarete liberi dalla mia voglia di ciarrare. No, in realtà io vi volevo dare il benvenuto anche a questo nuovo Queer Party, per cui l'applauso lo farei ripartire spontaneo. E vi dico subito che l'applauso, questa non l'avevamo preparata, però l'applauso è un po' il festeggiamento per le dimissioni. Grazie. Mi piace così. Ma manteniamo il contegno da diva, porco cane, perché non stavo per dire, guarda. Porco cane, manteniamo il contegno da diva. Allora, vi devo subito dire che il Queer Party ha in serbo tante sorprese per i mesi futuri, per le prossime serate. Vi dico subito che la prossima è il 26, giusto? Il 26 di novembre, e per celebrare, diciamo, la giornata internazionale contro la violenza sulle donne, perché le donne naturalmente vanno picchiate e forte, ci saranno delle ospiti. Posso dire, almeno loro, poi, cioè, saranno le Eyes Wild Drag, che sono un gruppo che fa spettacolo appunto di drag king, ma non solo, e saranno qui per la seconda volta, giusto? Guarda, io so tutto, chiedo conferma, ma so tutto. Saranno qui le Eyes Wild Drag, che sono fantastiche, e io sto già tremando al pensiero, mi trema tutto, anche il frenulo. Chi di voi sa che cos'è il frenulo? Nessuno. Allora, però adesso, perché non mi voglio spappardellare oltre, io vi dico subito che abbiamo una sorpresa. E allora il grido di sorpresa, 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 sorpresa. Io sto per presentare qualcosa di eccezionale, perché la serata si chiama Queer Divissima non a caso. Venite avanti, fatele passare. La serata si chiama Queer Divissima non a caso, perché stiamo per presentare qualcosa di eccezionale, e l'ho già detto. Ladies and Chesterfield. Loro sono praticamente pronti. Fate un grosso applauso al Queer Party Lucrezia Orgia!
bella che sei, è semplice. Bellitami. Cosa ti sei messa in testa? Ma una cuffietta che uso di solito per dormire. E poi l'hanno già chiamato l'albero di Natale. Però in realtà non è un albero di Natale fuori stagione. Cioè no, la stagione è quella però. Sappiamo che la forma non è quella di un albero di Natale, ma Di un uccello. perché, come tutti sapete, Lucrezia Orgia in testa ha soltanto l'uccello. Sì, è una passione che nutro proprio dall'infanzia. Non ho fatto Bello. altro che pensare agli uccelli io. E tu sei così, Sì. ornitologa. Ornitologa, esatto. Bella che... scusate, però io l'applauso non l'ho sentito abbastanza forte, mi sembra... Grazie Queen Party. Vorrei approfittare di questo applauso così veloce per ringraziare anche colui che mi ha aiutato, praticamente ha fatto tutto da solo. Non è Mi ha vero, perché c'eri festeggiato. anche tu per reggere quella cosa. Sì, ho fatto solo il manichino. Vorrei ringraziare per questo fantastico costume Giangi! I love you! Applauso! Ah. Giangi I love you, Giangi I care. Allora, siccome vedete Lucrezia Orgia che comunque quando si mette... No, scherzo, no, quando Quando si mette riesce a fare qualcosa, quando... No, sto scherzando, ci riesce sempre. Volevo dire, Lucrezia Orgia, che ormai è praticamente una grande star del queer party, è uno dei volti riconoscibili insieme a me e a... Lo volevo dire, dedichiamole un momento. Facciamo un momento per Golden Lady, scusate. Faccia l'anima sua. Vabbè, non è qui, però tornerà molto per le presto. party e pure per gli altri. Tornerà molto presto. E dicevamo i volti riconoscibili del queer party. Noi siamo sempre alla ricerca di star. E in che modo? Naturalmente con la Queerrida! Vi ricordate della Queerrida? Sì, dai, ricordiamocene. Che entusiasmo! Pensate. Si stanno proprio Frigono scapitolando. dall'entusiasmo. Dicono andiamo a iscriverci alla Queerrida. Praticamente la Queerrida, le iscrizioni sono aperte, ricomincerà a gennaio bene o male, a seconda di quanto vi decidete in fretta. Stiamo cercando grandi star per la Queerrida, qualcuno che magari sia anche un po' deciso, perché tra i premi c'è la possibilità di esibirsi, un po' diciamo volenteroso, diciamo qualcuno che abbia voglia di fare qualcosa qui sul palco oltre alla Queerrida, cioè nella stagione successiva, perché così ci divertiamo un po' tutti di più, no? No, benissimo. Proprio per cazzi loro. No, non ne frega niente, va bene. Sono ancora un po' abbacinati, cosa, da quello? No, da quelli. Esatto, ecco. Ringraziamoli, me ne ero un po' di... Ringraziamo le due Kugur. No, scusami. Volevo dire Kugur, non mi permetterei. Ma se mi picchia mi fa male molto. Mi fa male molto. Perdivissima! Facciamo che tu ti fai a lui e io mi faccio a lui. Facciamo che tu ti fai a lui e io me ne vado da un'altra Va bene. parte. Grazie. Allora, perdivissima. Sei tu. E lei è perdivissima. Brava! No, volevo dire, sì, ringraziamo loro, gli chiediamo anche i nomi. Glieli chiediamo Dai. Quelli di battesimo Gli vogliamo chiediamo in sapere. privato. I nomi di Tu gli battesimo. chiedi i nomi e io gli chiedo i numeri. Tu? Ciao Giovanni! E non bevi da? Da un bel po', non beve da un bel po'. Io invece ho bevuto poco fa e sono contenta. Non è vero, non ho bevuto. Sto scherzando. Grazie. Dicevamo quindi, tornando al discorso della Queerrida, iscrivetevi per cortesia, fatelo per me, per favore, se no divento triste. Allora a questo punto io cosa c'è da dire di più? Io leverei le tende. Faccio la tua ziracca perché tu con quella cosa in testa non lo puoi fare. Oh yeah. Io. Queer ziracca. Però queer ziracca lo dobbiamo fare. Queer travagliadora. Voglio vedere questi Queer travagliadora. Grazie, che bello. Queer Pix. Sì, poi lo metto a posto io, tranquillo. Allora, cosa dobbiamo dire di più? C'è qualche aggiornamento che dobbiamo dare, no? Siamo tutti felici. Sì, le dimissioni le abbiamo già annunciate. Sì, le vogliamo annunciare di nuovo le dimissioni. Le annunciamo. Io non farò più il queer party, queste sono le mie dimissioni, quindi. Stiamo
dicendo no, non lo faccio più, tranquilli, non c'è problema, non vi sgolate inutilmente, non lo faccio più. Facciamo il quorum! Facciamo il quorum! Esatto. Allora la serata si preannuncia figa, ma perché? Perché siete tantissimi e io direi di farvi un applauso da soli perché è bellissimo vedervi così numerosi. Grazie. E dicendo che la serata si preannuncia figa, non guardate Lucrezia Borgia perché non è l'unica figa, ma di figo c'è anche Andrea DJ, Andrew Lo DJ, Andrea DJ, Allo Andrew Lo. Daccela! La sua birra. E poi c'era da gratis a tutti. Ce n'è da gratis. Sì, me l'ha promesso prima. Che meraviglia. Solo a me, va bene, mi accontento lo stesso anche solo per me, tranquillo. Ingorda! Dai, 2 colpi almeno Lucrezia, scusami. Niente. Guarda come mi sono cominciata per te. Guarda, neanche un colpo alla botte e uno al cerchio. Una a Lucrezia e una alla trave. Ah! Vabbè, va bene così, non ce ne dà, però Santa stasera Andrea suona e Prince. suona molto. Santa E quindi niente, Maria. diciamo che la festa può iniziare. Sì. Il prossimo Queer Party ve l'ho già detto il 26 novembre, non insistete a chiederlo. E niente, quindi giù le luci e sui culi dalle sedie.